la raccolta io fui mortale nel manto unisono nel manto unisono che scioglie i tuoi silenzi insordi a farne la mente io ate di legge il fato e il nulla e sosto sugli appigli del pudore avviso intero un moto a tromba d'aria risucchio turbinoso d'apparenze terrene mentre tu trami un ritornello ci cavano ti voglio ancora più ci spandono tra incassi attanagliati nessuno sa fermarli con forti frammenti di un dissenato pazzo dei sentimenti ma il centro è immobile grazie grazie grazie